Il nostro appuntamento settimanale con Gnovis dal Monte. Scominci in questo appuntamento con Gnovis dal Monte, con la visita storica emozionante del Presidente della Repubblica Italiana, Sergio Mattarella in Brasile, in Stadi do Grande do Sul, che nel 2025 al fare la festa per i 150 anni di immigrazione italiana. L'ultima visita di un Presidente italiano era di fatto dal 1950 volte. Il Presidente è arrivato ai primi di lui alla base aerea di Canoas, ha visitato le zone sinagadis e le strutture dal centro di accetto umanitari e ha portato un messaggio di solidarietà dall'Italia alla popolazione del Rio Grande do Sul. A fin di mai l'Italia ha ormai mandato passa 25 tonnellate di aiuti umanitari agli famiglie che avevano perduto tutto per colpa dei inagamenti. In occasione della visita ufficiale a Porto Alegre, dove Mattarella si è chiatato con i rappresentanti della comunità italiana dal Rio Grande do Sul, il Stato con più grande numero di italiani fuori dall'Italia, sono stati annunciati altri aiuti dal governo di Roma per un valore di 500.000 euro che accoventeranno alla Croce Rossa brasiliana per assistere la popolazione. Il ricevimento è stato fatto lì dalla Leopoldina Juvenile di Porto Alegre alla presenza di Dibot 120 ospiti di tutti gli sbandi dal Stato. Pai Furlanza ieri in presenza José Zanella, di Consolare Italia a Santa Maria, già presidente come vicepresidente dal Circolo Furlan di Santa Maria, e Elisete Furlan Canabaro, presidente dal Circolo Furlan di Seragauscia. Dalla sua visita Mattarella li era accompagnata dal vice ministro del Foreste Edmondo Cirielli, dall'ambasciatore Alessandro Cortese e dal console generale d'Italia a Porto Alegre Valerio Caruso. La giornata ha celebrato il Gran Patrimonio dall'Italia, battente sui leams storici sulla continua collaborazione di Italia e Brasile. E dagli 11 ai 21 di luglio a Bento Gonçalves è stata la Fiera Expo Bento, che ti dentro anche l'edizione numero 19 della Fiesta Nazionale del Vin Fenavigno, evento lat a Strent con la storia della città. In una fiera che in 4 edici è stata visitata di passe 250.000 visitatori, il Circolo Furlan di Serragauscia ha partecipato in tale zona dagli sbuteghi per la dimostrazione dell'arte del mosaico. Animale, lavoratori di mosaica, ieri anche la Presidente Elisete Furlan Canabarro e Paola Filippon, che non le tante ha partecipato in Friuli al progetto Foramba, progetto dell'Ente Friuli Talmonte in collaborazione con Confartigianato Imprese di Udin, per la formazione degli ambasciatori dell'artigianato Furlan. Nasciuto in tal 67, Fenavigno è il risultato di un grande impegno sociale per mostrare al Brasile il potenziale imprenditoriale di un piccolo comune anche mo circondato di stadi sblanchis. Din che volta la scominciata a nascere un New Bento Gonçalves che in dai 50 anni da spola ha avuto una grande trasformazione, diventando una delle città economicamente più sviluppate dal Brasile. E queste erano le ultime notizie per la rubrica di Gnovis dal Monte, che si chiameranno polse per il mese di agosto e tornerà in settembre. Gnovis invece torna domani, sempre alle stesse ore. Mandi e buone serate di Viodisi. Thank you.